Sapevate che in passato la musica aveva più a che fare con l'astronomia che con l'arte? Nel Medioevo all'università la musica era insegnata tra le arti del quadrivio, che comprendevano anche aritmetica, geometria e astronomia. Si pensava che l'universo fosse regolato da formule armonico-matematiche e quest'ordine si concretizzava in un'armonia divina, prodotta dalle sfere celesti. Il che ci porta all'argomento di oggi. Gustav Holst è un compositore inglese dei primi del Novecento. È relativamente poco conosciuto in Italia, se non per la sua opera più importante, la suite orchestrale I Pianeti, scritta tra il 1914 e il 16. Se amate i film di fantascienza, restate fino alla fine, perché questa composizione è il modello musicale per praticamente ogni colonna sonora sci-fi prodotta lungo il Novecento. L'opera è divisa in 7 movimenti, ognuno ispirato a un pianeta del Sistema Solare: Marte, Venere, Mercurio, Giove, Saturno, Urano e Nettuno. Ogni pianeta è caratterizzato musicalmente ed è accompagnato da una breve descrizione. Voi non avete idea di quanto questa composizione abbia inciso sulla musica pop del Novecento. Ascoltiamo il Williams di Guerre Stellari. E ora i pianeti di Holst, e in particolare Marte. Facciamo un altro esempio. Ecco Holst. Ed ecco la colonna sonora di Braveheart di James Horner. Che ne dite? Holst ha un po' inciso sulle colonne sonore del Novecento? Ma i pianeti di Holst hanno influenzato anche la musica pop, come quella di Ozzy Osbourne e i Black Sabbath, che si ispirarono proprio all'inizio della suite di Holst per l'intro della famosa canzone Black Sabbath, che dà il titolo all'omonimo album. Insomma, Holst è stato fondamentale per la musica del Novecento e siccome in Italia non è né conosciuto né rappresentato, ho pensato di farci un bel video. Oggi analizzeremo insieme la suite I Pianeti, opera 32, e ci sarà con noi anche un ospite, il divulgatore Luca Nardi, amico del canale e esperto di astronomia, che ci dirà la sua su Holst e sui suoi pianeti. Benvenuto Luca! Ciao Francesco, un saluto a tutti i musicofili. Io adoro quest'opera di Holst, quindi sono davvero contento di poter dare un contributo a questo video. E benvenuti anche a voi, di nuovo qui su Musica Antica for Dummies. Marte, il portatore di guerra. Qui Holst scrive in partitura col legno, vuol dire che gli archi battono le corde con la parte lignea dell'archetto e creano in questo modo un suono percussivo, ancora più aggressivo, mentre corni e fagotti cantano queste lunghe note basse e minacciose. Il brano si apre con un ritmo marziale, una marcia ma in 5 quarti. Vuol dire che ci sono 5 pulsazioni in una battuta invece che le consuete 4, e questo rende il ritmo irregolare, aggressivo, oscuro.
stesso espediente utilizzato da Howard Shore nella colonna sonora del Signore degli Anelli, nel tema di Isengard, anch'esso basato su un minaccioso e martellante 5/4. Il brano sembra descrivere un'immensa battaglia nello spazio ed è pieno di passaggi violentissimi, grandi accordi dissonanti tenuti a piena orchestra. E nel finale una serie di colpi violentissimi, sincopati, insistenti. Venere, la portatrice di pace. Alla musica guerreggiante di Marte, Holst contrappone la pace di Venere. Il contrasto non potrebbe essere più evidente. Venere inizia con gli strumenti più dolci e suavi dell'orchestra, i flauti, delle delicate arpe e piccoli accenni di celesta. Come vedete, Holst ricollega le caratteristiche dei pianeti alla mitologia classica, ma anche alle caratteristiche proprio astrofisiche dei pianeti stessi. Ed è il caso di Mercurio. Mercurio è il messaggero alato degli dei, un dio molto veloce quindi. Ma il pianeta Mercurio è anch'esso veloce, completa la sua orbita intorno al Sole in solo 88 giorni e questo lo rende il pianeta più veloce del Sistema Solare. Sentite come lo rappresenta il compositore. Descrive quasi un frullo d'ali attraverso gli strumenti più acuti dell'orchestra, tra tutti l'ottavino, un piccolo flauto estremamente acuto. Questo conferisce al brano un grande senso di leggerezza aerea e anche di vivacità. Giove, il portatore di gioia. Giove è il pianeta più grande del Sistema Solare. Questo brano esprime tutta la grandiosità di Giove attraverso un tema incredibilmente solenne affidato ai corni. E poi ribadito in maniera grandiosa dall'intera orchestra. Un tema regale, come si conviene al pianeta Giove, simbolo del padre di tutti gli dei. Da questo tema Holst trasse anche un inno che poi divenne molto popolare in Inghilterra ed è cantato ancora oggi. Almeno credo venga cantato ancora oggi. Non abbiamo più notizie dagli inglesi dopo la Brexit. Saturno, il portatore della vecchiaia. Saturno in Holst rappresenta il tempo che passa. L'incipit del brano richiama il ticchettio di un orologio o un pendolo che ondeggia senza sosta. Saturno nella classicità si identificava con il dio Crono, il dio del tempo. Poi c'è Urano, in cui Holst sfrutta sonorità ambigue, magiche e misteriose. Urano il mago. L'ultimo pianeta della suite di Holst è Nettuno, uno dei miei preferiti di questa suite. Il pianeta più remoto e misterioso del Sistema Solare, di cui all'epoca della composizione, il 1914, si sapeva ben poco. Sentite come Holst rende meravigliosamente quest'aura di mistero attraverso la musica.
La musica ci racconta di mondi alieni e delle più remote profondità dello spazio. Sentite la modernità sconvolgente di questo brano scritto nel 14 e che sembra una colonna sonora contemporanea. Nel finale di Nettuno emerge anche un coro femminile, quasi delle sirene che innalzano un canto lugubre e misterioso. Davvero un'opera geniale. Ma sentiamo cosa ne pensa il nostro ospite, il divulgatore Luca Nardi, uno dei migliori canali di YouTube sull'astronomia, le scienze planetarie e lo spazio in generale. Tra i brani della suite, quello che adoro di più è sicuramente questo su Nettuno, ma io sono di parte perché ho un debole per i giganti ghiacciati. Comunque, una cosa interessante da notare è che se Holst avesse composto la sua musica anche soltanto una quindicina di anni dopo, avrebbe dovuto comporre un brano in più, ossia quello dedicato a Plutone. Quando Holst stava componendo The Planets, in effetti gli astronomi erano a caccia di un pianeta mancante, un grosso pianeta grande 7-8 volte la Terra, situato oltre l'orbita di Nettuno, che avevano chiamato Pianeta X. Questo oggetto serviva per spiegare alcune discrepanze presenti nell'orbita di Urano, delle anomalie che non si riuscivano a spiegare se non aggiungendo quest'ulteriore pianeta. E cercando questo oggetto, che poi si è capito che in realtà non esisteva, a soli 24 anni Clyde Tombaugh riuscì a scoprire il pianeta nano Plutone. Inizialmente venne presentato come pianeta, ce n'erano 8, aggiungerne uno non era un grosso problema, ma poi a inizio di questo secolo, tra il 2004 e il 2005, vennero scoperti altri oggetti simili a Plutone, Makemake, Haumea ed Eris. A quel punto gli astronomi o li chiamavano tutti quanti pianeti e chissà quanti altri ne avremmo scoperti, oppure dovevano dare un altro nome, un'altra definizione per questi oggetti. Nel 2006 l'Unione Astronomica Internazionale si riunì a Praga per definire una volta per tutte che cosa fosse un pianeta e che cosa no, e da questa definizione emerse un sistema solare composto da 3 classi di oggetti: i pianeti, che sono quelli fino a Nettuno, quelli appunto musicati da Holst, poi ci sono i corpi minori come asteroidi e comete, e infine appunto i pianeti nani, di cui Plutone era il primo che era stato scoperto. Quindi Holst non aveva inserito Plutone nella sua suite perché non lo conosceva, ma in realtà se l'avesse composta oggi comunque non l'avrebbe inserito perché non è considerato più un pianeta. C'è da dire però che stiamo attualmente a caccia di un altro pianeta mancante chiamato Planet 9 e chissà che prima o poi non dovremmo comunque aggiungere un altro brano a questa suite. Vi consiglio di iscrivervi al suo canale e dare un'occhiata a tutti i suoi video. Trovate il link in descrizione e nel primo commento. Bene, detto questo, io vi saluto. Fatemi sapere nei commenti se conoscevate questa suite di Holst. Ringrazio tutti gli abbonati al canale e ringrazio anche quelli di voi che sono venuti a vedere il mio spettacolo ieri e la settimana scorsa. Lo spettacolo è stato molto partecipato, io ho parlato con alcuni di voi ed è stato molto bello. Vi ringrazio ancora per essere venuti. Ciao, alla prossima!